Buffon, se vinco la Champions continuo, a sconvettere. Uno, la Boschi si candida in Trentino. Il terrore nelle banche locali. Fare musica è come scopare, ha detto Albano. Toccandosi il clarinetto. Salvini si candida in Calabria. A faccia di culo dell'anno. A Castelvetrano, il paese di Messina Denaro, nessuno paga le tasse. Pagano già il pizzo. Eh già. A Castelvetrano, il paese di Messina Denaro, nessuno paga le tasse. A Castelvetrano, il paese di Messina Denaro.